Tu ti chiami Vincenzo. Sì, signore. Di cognome? Faccio depretore. Tuo padre? Depretore fui mamma. Come sarebbe? Sono di padre ignoto. Non capisco, ma ignoto di che cosa. Che quando sulla terra non si sposa, i figli non si possono dichiarare. Ma i figli sono figli. Niente affatto. Voi vi credete che sono tutte uguali, ma i figli in terra, se non sono legali, campano come possono, che hanno fa. Ma c'è la Chiesa. Come non c'è stessa. Non cambia la via vecchia per la nuova. Ci sta che il padre falso se lo trova e diventa legale chi lo là. Va bene. Ho già capito, Fattariello. Perciò tu diventasti Mariucciello. Signor sì, ma solamente per campare. Senza un padre che ti manna a scuola, abbandonata e solo in mezza via, facendo solamente a capo mia, se sa che fornisce per rubare. Dove sei nato? Sono napoletano, eppure perché se stavo scombinata. Per Napoli ognuno ha studiato come avevano anguaiato. Però senza volerlo. Per progetto, caro maestro, con la mala fede, con l'arma che si vede e non si vede, con la calunnia e con la falsità. Ma c'è il governo? Non risolve niente. Troppi galli in battaglia non fa giorno. Non c'è che fare, non si risolve un corno. E per Napoli è una calamità. O peggio surdo è chi non sente apposta, perché si voglio fare una vita onesta e nessuno mi aiuta, che mi resta. Industrializzo la disonestà. Questo napoletano resta qua. Per come vanno i fatti sulla terra, ci sta una legge mia che non fallisce. Quello che dice Dio non lo capisce, sbaglia, perché la legge mia ci sta. Non è che tutti i giorni faccio i conti di quello che succede sulla terra, però se si scatena qualche guerra è l'uomo stesso che la fa. Si imbroglia nella stessa cattiveria, s'ubriaca di vendetta e di malizia, uccide, si condanna e fa giustizia, ma è per la legge mia che lui lo fa.